Siamo qua all'ultima spiazza con loro, i ragazzi che vengono da Cilidate, riditelo, Cilidate, grandissimi, Cilidate al piano, Cilidate al piano, e cosa si festeggia ragazzi? La trompata con loro, i ragazzi dell'86 di Cilidate al piano, 86, 86, 86, siete carichissimi, Scusa, l'hai fatto e parto e costo, cos'è? Cos'è che ho fatto io? Guarda e costo, l'hai fatto, che guerra l'hai fatto? Costo, no, parto, parto e cosa fa con Marco, con Marco, e che Marco, quello lì? Marco ha fatto la guerra, Marco se ne è andato e non ritorna più, era così, Allora facciamo così, presentatemi tutti così mi conosco, Dov'è? Presentatemi tutti così mi conosco, dai, partiamo da... Ciao, sono Marco, sono gay, sono andato a casa di Fausto e non sono più ritornato, ciao, Ciao, sono Fausto e Marco è perso a casa mia, ciao, sono Lorena, e basta? Ciao, sono Carmelo, io Leo, grazie, aspetta che la stavano... Carmelo, la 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 la, Carmelo, la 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 la, Carmelo, la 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 la, E chi è Carmelo? ragazzi ragazzi adidas è andato è andato poi andiamo avanti con le presentazioni che è rimasto quelli dietro e basta ok allora c'è luisa corna per gli amici luisa per gli amici corna perché fa le corna a luisa corna a ragazzi matteo buonassi è lui bravo buonassi ecco ugo ducci sindacalista si sono ugo ugo pianola grandissimo nuotatore ugo pianola ragazzi arriva maurizio costanti agricoltore ci siamo tutti non beve da 208 giorni ok ok stai calmo stai calmo ma c'è le braghe rotte quello lì c'è le braghe rotte sì alle braghe rotte anche se siamo in spiaggia le braghe rotte voi siete pronti per cantare cantiamo la canzone della vostra classe gli anni cantate dai ragazzi di cimiliate al piano con due n mi raccomando il suo posto stesso va volume stessa gente che viene dentro consuma poi va non lo so che faccio qui volume e scompa e e vedo i fari dell'auto che mi guardano sempre a chiedermi chi cerchiamo noi cantano dai grandi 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 dei sedi ralph mal gli anni delle immense compagnie gli anni il motorino sempre in due gli anni che bebelleranno i film gli anni di roger come gis gli anni di qualsiasi contattori gli anni che non tranquillo siamo qui noi siamo qui noi siamo partiti benissimo stessa storia stesso posto stesso va una coppia che conosco ci avrà la metà come va salutano così io vedo le fedi e le dita dei due che portano giù da potreste io qualche anno fa gli anni d'oro dei grandi real gli anni di epi dei sedi ralph mal gli anni delle immense compagnie gli anni di motorino sempre in due grande gli anni di che belli erano i film gli anni di eroe rogers come gis gli anni di qualsiasi cosa fai gli anni del tranquillo siamo qui noi siamo qui noi un applauso al pubblico stanno quasi chiudendo poi me ne andrò a casa mia solo lei le chiappe davanti a me cosa vuoi il tempo passa per tutti lo sai nessuno indietro lo riporterà neppure noi gli anni d'oro del 86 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 gli anni d'oro gli anni d'oro del 86 si opera grazie ragazzo fai cagare ragazzi il pubblico fuori ente liro per voi i cv una cosa pazzesca Avete fatto sognare il pubblico Un altro ragazzi Il pubblico è scatenatissimo Soprattutto lo sposo Spartaco Ok? Perché voi Ragazzi siete I titici Bevo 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 Ragazzi abbracciatevi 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 Altra Un altro Un altro Un altro Dall'86 Dicivi da dal piano Scusa Vecchi Bevo Bevo